apparatus solerti infinitium occhio sorgivo ghiaccio mentale diluito perennemente tra le rocce intelletto che disegna campi confine del paesaggio acqua che cade sotto un ponte e attraversa la mente con animo sfida la gravità della forma liquida e materia statuaria cervello che obbligamente si muove in funzione meccanica assiale infrange l'aria ruota rotola convoglia direziona l'intelletto obbliga all'acqua ad imbattersi costringendolo a fluire nel corso delineato del determinismo uomo produce circuito azione elettiva si interpone tra l'elemento liquido e il congegno cingolante iridescente ingranaggio scandisce nel tempo goccia dopo goccia la lacrima del volto di un ghiacciaio sapere matrice che convoglia l'acqua ovunque tu voglia cosa impedisce all'intelligenza della forma di rispecchiarsi come arteria vitale il proliferare come una radice d'albero che inietta acqua al suolo e tutto rende fertile 3 3 4 Grazie a tutti.